La Madonna piange sangue, prestatele un fazzoletto Ma come si fanno i figli, ancora non gliel'hanno detto Un'accolata concezione, mai stata con un uomo a letto Come cazzo è uscito Gesù Cristo da un... Se ci fosse qualcosa nell'antilà, mi sarei già sparato un colpo in testa La Madonna piange sangue, prestatele un fazzoletto Ma come si fanno i figli, ancora non gliel'hanno detto Un'accolata concezione, mai stata con un uomo a letto Come cazzo è uscito Gesù Cristo da un...